Alessandro Quasimodo legge Esther Monachino Facciamo un nido a questi versi bagnati di pioggia, spalancati come ali di passeri, mentre vanno incontro al rossore del primo mattino, misteriosi come un passo di core, quando è sull'uscio di una gemma neonata e ancora non sa del bacio a piena luce. Facciamo un nido a questi versi col piumaggio di tutti i sogni ancora non sognati.